Use Italian verb fare in simple sentences. I take a shower in the morning. Io faccio la doccia la mattina. I take a picture at sunset. Io faccio una foto al tramonto. Do you do your Italian homework? Tu fai I compiti di italiano? You make the margherita pizza. Tu fai la pizza margherita. Luisa does sport every day. Luisa fa sport tutti I giorni. Dineth goes for a walk with the dog. Dineth fa un giro con il cane. My son and I make pizza. Io e mio figlio facciamo la pizza. Take a tour around the city. Fate un giro in città. They take a tour in Milan. Fanno un giro a Milano. Please like, follow, and share. Thank you.